oggi, tempo permettendo, dovremmo riuscire a fare il video che avevo pianificato per l'altra volta, però come sapete bene tutti, se avete visto lo scorso video, l'altra volta la pioggia non mi ha permesso di farlo, quindi sto cercando di portarvelo oggi, vediamo se ci riesce. Bravo, cioè arriva a cannone e te giri così. Oh, vabbè. Intanto ho pure preso uno sciame dei moscerini gigante, ragazzi, enorme. Oddio, il brecciolino in mezzo alla strada. Ah, ha saltato. No, qui ci stanno le radici, guardate che roba. Mamma mia, l'ho fatta solo un'altra volta sta strada, oltre ad ora, e per fortuna mi sono ricordato che lì c'erano delle radici grosse come casa mia. E adesso prendo e faccio subito inversione. dritta, raga. Quando beccate il brecciolino, io adesso non l'avevo visto, per cui non ho reagito nemmeno.
Però una volta che vedo il brecciolino cercate di metterla dritta, perché se state un minimo piegati il brecciolino vi fa morite per terra, in senso figurale, non letteralmente. Però non è una bella cosa, avete sta moto per terra per il brecciolino, no, cioè non serve, quindi occhio al brecciolino e mettete dritta la moto quando lo beccate. Mamma mia ragazzi, l'elettronica, cioè, fa veramente tanto. Non so se avete visto dietro i dossetti che ho sorpassato, non so se avete sentito che la moto ha tagliato tanto. Pavimento un po' bagnato. Ebbene così ragazzi, sono riuscito finalmente a portarvi il video che volevo fare effettivamente l'altra volta, ma che alla fine la pioggia ha deciso di smontarmi. Spero che questo video sia stato utile a qualcuno di voi che magari si vuole avvicinare, come dicevo l'altra volta, ad un RS 660, magari per sentire anche lo scarico stock, come suona, come va la moto. Io come sempre vi ringrazio per essere arrivati alla fine del video. Se il video vi è piaciuto lasciate un like e un commento qui sotto. Ovviamente vi ricordo di iscrivervi al mio canale perché mi aiuta molto. Spero di esservi stato utile in qualche modo e noi ci vediamo nel prossimo video. Bella! Quanto è bello tornare e vedere quel nuvolone che questa volta non ti assalirà perché tu hai appena posato la moto. Guardate quanto è nero. Poi torno a casa e diluvia. Meno male che non me la so presa a moto questa.